Buongiorno a tutti, domenica 23 ottobre, tempo molto brutto, però ho deciso di farmi un giro lo stesso, anche se le previsioni danno acqua, un po' piovigginato, però ora sono fermo al benzinaio e vediamo un po'. Questa è la situazione, sono a 2 km da Como, non ho ancora una meta anche perché il tempo è quello che è, quindi adesso vediamo. Intanto arrivo giù al lago e poi vediamo un po' cosa fare. La scambler è lì e niente, si prosegue. Piccolo aggiornamento, sono a Como. E ho trovato questo avvenimento, Vespa Club Como, le mitiche Diana, ragazzi, mamma mia. Che belle che sono. Davvero belle. Castagne, vin brûlé, non manca niente. Ah, il Made in Italy. Pausa caffèino. Siamo sul lago, la situazione ahimè è brutta perché piove, pochissima gente in giro, ma ristoranti pieni. E niente, purtroppo la domenica è questa e quindi. Tutto San Marco, mai successo. 940. Mi sono parcheggiato qua sotto. Continua a piovigginare, sono ad Argegno, non c'è in giro nessuno, due o tre moto, veramente uno scenario comunque bellissimo, veramente suggestivo. Cioè, la montagna regala anche questo, ragazzi. La scamblerina. C'è
c'è in giro nessuno, ma meglio così, perché qua di solito il weekend è sempre trafficato e niente, proseguiamo il giro, ancora non so dove, ma non molliamo, vero? Ennesimo caffè, mangio con panino e non so cosa fare. Non so se salire su e se sto a tornare a casa. Speravo in un raggio di sole, ma niente, oggi è così, anzi già tanto che non diluvia. Comunque vedremo. San Fedele d'Intelvi. Mi sono fermato qua perché ho cominciato a piovere forte. Praticamente ho trovato riparo qua sotto, vicino al bancomat. E niente, volevo proseguire, ma nuvole basse, foschia. Per oggi mi sa che finisce qua. Allora, mi sono messo l'antipioggia. Bene, mi sono messo l'antipioggia, almeno la giacca, il pantalone ancora no. E mi avvio a tornare verso casa, perché veramente la situazione, anche andando su, come vedete, foschia, nuvole basse, non si vedrebbe niente. Peccato, perché mancava poco. Però dai, la prossima volta. Non ce l'ho fatta ad andare a casa. E ci troviamo qui, questo bellissimo rifugio. Peccato per il tempo, perché c'è una vista mozzafiato, ragazzi, mozzafiato. Si vede il lago di Como, il ramo di Lecco anche. Davvero bello, suggestivo. Non so se proseguire fin su all'altro passo. Passo Venini o Vanini, se non mi ricordo bene la pronuncia, che in teoria da qua non dista molto lontano, però non so cosa fare. Sono quasi le 5, il tempo è pessimo e ho trovato gli ultimi chilometri a venire qua sopra ricoperti di foglie rosse, veramente particolare, però il posto merita davvero. C'è una scamblerina, guardate qua le foglie che vi dicevo, davvero molto bello, davvero suggestivo. Si intravede alle mie spalle il lago di Como, il lago di Lecco, anche il ramo.
peccato per nuvole basse, ma vi assicuro che il posto veramente merita. Spettacolare. Purtroppo mi sa che non proseguo perché sono quasi le 5, siamo all'imbrunire e a scendere giù qui è abbastanza proibitivo. Quindi veramente siamo arrivati al termine per oggi. Ringraziamo il tempo che bene o male a tratti ha tenuto. E io non so che dirvi, ragazzi, cioè il posto veramente merita. Ma andando più avanti all'altro rifugio, il rifugio Vinini o Vanini, scusate, la non vi ricordo bene, lì è veramente spettacolare, molto più che qua. Però ragazzi, veramente un posto incantevole. Ciao, alla prossima. Ok ragazzi, sono sceso, ho fatto molta molta fatica, comunque questo è per farvi vedere bene o male che tipo di panorama si può avere da qua, bellissimo, bellissimo. Ora torno verso giù, ho rimosso un po' di foglie perché la moto è messa male, molto sporca. Foglie un po' dappertutto. Togliamo il grosso in modo che non finisce nulla in mezzo alle ruote, perché la foglia bagnata è come la banana, per non dire l'olio. E niente, con questo è veramente tutto. Vi rilascio all'ultimo check. Posto spettacolare. Mi riserverò di tornare in estate e proseguire fino all'altro rifugio, che è ancora più spettacolare di quello che vi ho fatto vedere. Comunque, se il video vi è piaciuto, mettete un like, o perlomeno la volontà ce l'ho messa. Alla prossima, ciao!